Il mio nome, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono, colore preferito, questo è il mio segno, le mie passioni, le persone che amo. Indovina il mio nome! Attenzione perché il mio nome è veramente difficile. Inizia con la L e finisce con la O. Come mi chiamo? Vai, vai, indovina! Attenzione, eh! Il mio nome, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono, colore preferito, questo è il mio segno, le mie passioni, le persone che amo. Il mio nome, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono, colore preferito. Questo è il mio segno, le mie passioni, le persone che amo. So, if this is on your for you page, what do you think my name is? If you already know me, just pretend you don't, and comment what you think my name would be. Il mio nome, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono, colore preferito. Questo è il mio segno, le mie passioni, le persone che amo. Questo è un reato, è un reato. Il mio nome, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono, colore preferito. Questo è il mio segno, le mie passioni, le persone che amo. Vero o falso? Io mi chiamo Leonardo. È vero o è falso? Indovinate nei commenti, vai, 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 indovina che rispondo a tutti, vai, vai. Ok, se stai guardando questo video, guarda queste foto attentamente, ma non guardare il mio username. Commenta con che nome mi dareste primo impatto. Se mi conosci, fai finta di non conoscermi per 15 secondi. Commentate tutti. Il mio nome, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono, colore preferito. Questo è il mio segno, le mie passioni, le persone che amo. Il mio nome, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono, colore preferito. Questo è il mio segno, le mie passioni, le persone che amo. Il mio nome, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono. Il mio nome, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono, colore preferito. Questo è il mio segno, le mie passioni, questo è il mio segno, le mie passioni, le persone che amo. Il mio nome, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono, colore preferito. Questo è il mio segno, questo è il mio segno, questo è il mio segno, le mie passioni, le persone che amo. Il mio nome, quanti anni ho, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono, colore preferito. Questo è il mio segno, quanti anni ho, quanti anni ho, quanto sono alto, di dove sono. Indovina come mi chiamo Attenzione ragazzi Perché indovinare il mio nome È veramente ma veramente Difficile Aspetta, l'hai indovinato? Scribbilo nei commenti, vai vai Il mio nome Quanti anni ho Quanto sono alto Di dove sono Colore preferito Questo è il mio segno Le mie passioni Il mio nome Quanti anni ho Quanto sono alto Di dove sono Colore preferito Questo è il mio segno Le mie passioni Le persone che amo Il mio nome Quanti anni ho Quanto sono alto Di dove sono Colore preferito Questo è il mio segno Le mie passioni Le persone che amo Il mio nome Il mio nome Quanti anni ho Vai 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 Il mio nome Quanti anni ho Quanto sono alto Di dove sono Colore preferito Questo è il mio segno Le mie passioni Le persone che amo Il mio nome Quanti anni ho Il mio nome Il mio nome è Jane, sono una cantante, bella e stravagante, che fanno il rock'n'roll. Questo sei elegante, e certe volte lo sai, sono esuberante, il mio nome è Jane, sono sempre un po' frizzante, bella e raggiante, che fanno qui per voi. Tra i ragazzi non si hacemos un po' frizzante, bella e stravagante, bella e stravagante, bella e stravagante, che fanno qui per voi. allora ragazzi nuova challenger voglio vedere chi mi apprezza e chi mi stima ovunque voi vi trovate e urlare il mio nome challenge dove dovermi anche taggare naturalmente per ricevere qualche piccola sponsorizzazione visto che è natale o qualche piccolo like eccetera eccetera voglio vedere voglio vedere se ci riuscite dovunque vi trovate a gridare davanti anche alla gente ti tocca anche questo gridare luca bisti di stimolo oppure ti odio vai con la challenger taggatemi eh il mio nome quanti anni ho quanto sono alto di dove sono colore preferito questo è il mio segno le mie passioni le persone che amo il mio nome quanti anni ho quanto sono alto di dove sono colore preferito questo è il mio segno le mie passioni le persone il mio nome quanti anni ho quanto sono alto di dove sono colore preferito questo è il mio segno le mie passioni le persone che amo i love you baby and if it's quite alright i need to baby so on these lonely nights i love you my baby just me and i say ciao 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 ciao